La penultima Quindi Appuntiamo a vincere Sappiamo che affrontiamo la seconda squadra Forza in campionato Sempre con grinta Come giochiamo sempre ogni partita per vincere Lottando su ogni pallone Cerchiamo di portare a casa questa vittoria Boccalo qua Crepe Grazie Grazie a tutti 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 Fino a quando non si è capito più niente Perché l'arbitro ha sagerato un po' stasera Però è equilibrata Fino alla fine ce la siamo giocati Grazie alla VAR Abbiamo avuto un rigore Alla fine abbiamo vinto Luigi a chi vuoi dedicare il tuo migliore in campo La sera è venuto il nostro mental coach Nicola Infortunato Eccolo qua Nicola Vieni a fare un saluto Abbiamo vinto per lui Guarda come sta Sul campo ragazzi L'ho perso sul campo Però Stiamo lottando per lui Grazie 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 Ragazzi In bocca al loro Grazie